Bentornati a Unci.tv, fare e capire le imprese cooperative, lo speciale televisivo dedicato tutto a Unci Marche, 23esima puntata. Dall'amicizia di 3 soci fondatori è nata a Piediripa di Macerata la cooperativa Fast Consulting. Siamo andati a visitarla. Operativa dallo scorso gennaio, Fast Consulting è la giovane società cooperativa di consulenza e di servizi alle imprese. È nata dalla fusione di 3 studi commerciali e di 3 amici prima che professionisti che hanno deciso di fare questa attività in collaborazione anche per sviluppare nuovi ambiti di servizi alle imprese. La cooperativa Fast Consulting si avvale di giovani collaboratori, ma anche di figure professionali di esperienza. In totale ad oggi abbiamo 4 dipendenti, 2 collaboratori, 1 stagista più altre persone che potenzialmente in futuro potrebbero rientrare a collaborare con noi. Noi siamo 3 soci fondatori, più c'è il presidente della società e che è la persona, tra virgolette, di riferimento, anche perché ha un'esperienza pluriennale sul campo dei servizi alle imprese. Il lavoro viene programmato settimanalmente, ogni lunedì con una riunione, secondo una procedura interna basata sul confronto che permette di affrontare e risolvere le diverse problematiche. Inoltre tutti i dipendenti sono in rete e l'accesso ai database può essere fatta da tutti anche a distanza. Ampia è la gamma dei servizi offerti alle imprese. Chiaramente il nostro nocciolo sono i servizi contabili, amministrativi e di consulenza, a 360 gradi per quanto riguarda l'amministrazione. Stiamo sviluppando anche altri settori di attività sempre collaterali ai servizi alle imprese, quindi attività di finanziamento, business plan, controllo di gestione e altri servizi accessori che possono aiutare le aziende in questo momento in cui c'è più crisi, quindi hanno necessità di risposte immediate su tanti aspetti comunque quotidiani che si trovano ad affrontare. La cooperativa si trova a Piediripa, vicino al centro commerciale, in uno stabile che presto diventerà sede di altri professionisti e punto di riferimento per tutto ciò che riguarda i servizi alle imprese. Solo qua riusciamo ad avere una struttura comunque così centrale e comunque che riesca a fornire d'altra parte anche servizi accessori come quelli di altri professionisti che poi saranno tutti sulla nostra struttura e quindi saranno collegati comunque a noi. I soci della Fast Consulting hanno scelto di lavorare in cooperativa. Sentiamo perché. Crediamo che la forma cooperativa sia l'espressione più alta dello stare insieme, del vivere insieme il lavoro, la quotidianità, lo scambio professionale e insomma stare insieme per lavorare. Sono tutti d'accordo i soci della Fast Consulting. Per loro il cooperativismo è prima di tutto una scelta di vita, oltre che un'opportunità sotto l'aspetto economico e finanziario. Il primo aspetto per cui abbiamo fatto la cooperativa era perché, essendo 3 amici, noi già vivevamo questo rapporto univoco e quindi questa collaborazione interpersonale. Inoltre lavorare in cooperativa è vantaggioso sotto tanti aspetti, ad esempio permette di ottimizzare il tempo, oppure di evitare la concentrazione di tutte le competenze in un'unica persona. Sappiamo che l'unica risorsa limitata è il tempo e quindi poter lavorare in cooperativa permette la sostituibilità del tempo da parte degli altri soggetti aventi le stesse caratteristiche e questo è un vantaggio che singolarmente non si può avere perché 24 ore ci sono e 24 ore rimangono. L'altro aspetto importante è che permette di evitare concentrazione di formazione e quindi il vecchio tuttologo e quindi dà la possibilità di specializzazione e di proceduralizzarsi negli aspetti anche con strutture diverse ed affrontare anche problematiche nuove che da soli magari tante volte si è scoraggiati o quantomeno non spinti ad inseguire. È nell'associazionismo e nella cooperazione, secondo i soci della FAST, che potranno essere trovate le risposte per superare la crisi economica e guardare così con ottimismo al futuro. La collaborazione, secondo noi, è uno degli aspetti che andranno sempre più diffondendosi, soprattutto in questo periodo di crisi. L'associazionismo e la cooperazione saranno il futuro sia delle professioni che del mondo delle imprese sotto diversi aspetti. La cooperativa si è subito affidata a Unci Marche, che si è dimostrata un valido supporto operativo ad ogni tipo di scelta. Abbiamo riconosciuto all'interno dell'Unci Marche 2 caratteristiche fondamentali, una di programmaticità e la seconda di dinamismo, che avevano una connotazione sicuramente positiva per quella che è la nostra struttura, che possiede caratteristiche di dinamicità e quindi anche di programmaticità, visto che dovremo sviluppare questo lavoro per determinati anni. Quindi l'Unci chiaramente ci ha dato anche un supporto da un punto di vista
operativo per quello che riguardava l'aspetto procedurale e ci ha seguito in maniera molto costante e presente, ma senza mai influenzare le nostre scelte, né strategiche né operative. Quindi questa ce l'ha fatta preferire alle altre centrali cooperative, perché proprio ci dà la possibilità di agire in autonomia, ma secondo chiaramente una procedura chiaramente vincente. La provincia di Macerata, con il contributo del Fondo Sociale Europeo, finanzia servizi di consulenza alle imprese che operano nel territorio e che vogliono sviluppare innovazione tecnologica e organizzativa. Le materie dell'intervento comprendono innovazione tecnologica, marketing, comunicazione, imprenditorialità, ricambio generazionale, internazionalizzazione, organizzazione amministrativa e gestionale, produzione e logistica commerciale, risparmio energetico, qualità e sicurezza. L'entità massima dell'incentivo che può essere concesso è pari a 8.000 euro nel caso di grandi imprese e 6.000 euro nel caso di PMI e microimprese. La domanda per accesso al finanziamento dovrà essere inviata tramite raccomandata al seguente indirizzo: Provincia di Macerata, settore Sesto, formazione scuola, via Armaroli 44, 6200 Macerata. La Fondazione Cassa di Risparmio della Provincia di Macerata per il biennio 2012-2013 ha emanato il bando per la presentazione delle richieste di contributo per il finanziamento di progetti. Potranno presentare domanda esclusivamente gli enti e le organizzazioni privi di fini di lucro, che perseguono scopi di utilità sociale e di promozione dello sviluppo economico e che operano nei settori di attività della Fondazione, comprese le cooperative sociali. Per il biennio 2012-2013 sarà possibile quindi proporre domande per il finanziamento di progetti esclusivamente nell'ambito dei seguenti settori: salute pubblica, medicina preventiva e riabilitativa, arte, attività e beni culturali, educazione, istruzione e formazione, incluso l'acquisto di prodotti editoriali per la scuola, volontariato, filantropia e beneficenza, assistenza agli anziani, crescita e formazione giovanile. Le domande dovranno essere presentate o spedite mediante raccomandata agli uffici della Fondazione da lunedì a venerdì con il seguente orario: dalle 9 alle 13 e dalle 15 alle 17, entro e non oltre il termine essenziale di martedì 20 dicembre 2011. La copia dei bandi, notizie e comunicati potete trovarli integralmente sul sito www.uncimarche.org. È attivo inoltre il nuovo canale YouTube, dove potete rivedere tutte le videonotizie relative alle attività e alla cooperativa aderenti. Oltre che su questo canale troverete questa puntata insieme alle altre sui siti www.uncimarche.org e www.etvmacerata.it. Unci.tv termina qui. Grazie per l'attenzione e buon proseguimento con i programmi di ETV.